Buonasera, ben ritrovati. Veneto, la famiglia è di casa. Oggi vi vogliamo parlare di famiglie numerose, di quante sono, di quali sono i problemi, ma anche le potenzialità, di come la Regione Veneto risponde ai bisogni delle famiglie numerose. Vi presento subito gli ospiti che ci faranno compagnia oggi: l'assessore Stefano Valdegamberi, assessore alle politiche sociali della Regione Veneto, e la dottoressa Anna Fiore, responsabile dell'ufficio promozione persone e famiglia della Regione Veneto. Intanto grazie di essere con noi. Ricordiamo anche la mail della trasmissione servizio.famiglia@regione.veneto.it, il numero di telefono e anche il blog dove potrete trovare tutte le informazioni, telechiara.net/Veneto famiglia di casa. Detto questo, entriamo nel vivo dell'argomento famiglie numerose. Chiedo subito alla dottoressa Fiore: che cos'è una famiglia numerosa? Cioè, che cosa si intende per famiglia numerosa? Beh, per famiglia numerosa si intende una famiglia che abbia 4 figli e più. E quindi è quella famiglia che, come dice l'Associazione Nazionale delle Famiglie Numerose, non ci sta in una 500, perché sono troppe le persone, quindi hanno bisogno di un'auto molto più grande. È quella famiglia che deve moltiplicare i letti in casa, a castello, i tricicli, le biciclette, quindi deve comprare più quaderni, libri per la scuola e affrontare anche delle spese, delle utenze abbastanza elevate di luce, di gas, di acqua, e quindi nelle famiglie numerose tutto viene moltiplicato. E quante sono in Veneto, giusto per avere un dato? Beh, si stima intorno all'1% del totale delle famiglie presenti nel Veneto, quindi le famiglie in totale sono circa 2 milioni, abbiamo circa 20.000 famiglie numerose nella nostra regione. Ecco, lei ha parlato prima dell'Associazione delle Famiglie Numerose. Esiste una rete proprio sia regionale che nazionale? Sì, vi è un'associazione nazionale che ha delle sedi regionali in tutte le province del Veneto. La sede principale è quella di Valdagno nella provincia di Vicenza, però è presente in tutte le province venete, quindi è una rete molto diffusa nella regione del Veneto. Ecco, poi andremo anche a sentire il presidente dell'associazione appunto delle famiglie numerose, e volevo chiedere all'assessore: abbiamo sentito che ci sono molte spese per le famiglie numerose. Come la Regione aiuta non solo finanziariamente ma anche appunto come programmazione le famiglie numerose? La Regione Veneto ha cercato di mettere in cantiere una serie di iniziative per cercare di non mettere in una situazione di svantaggio queste famiglie rispetto alle altre famiglie. Oggigiorno avere un figlio in più, purtroppo per una serie di motivi, per mancate politiche sia nazionali ma anche a livello locale nei confronti della famiglia, può rappresentare un motivo per entrare nella famiglia nella soglia di povertà. È chiaro che quando invece di essere un figlio sono più figli in più rispetto alla media, la situazione diventa ancora più difficile, il che non è affatto giusto, soprattutto oggi, dove c'è un forte squilibrio strutturale della popolazione e dove un figlio in più invece rappresenta una ricchezza non solo per la famiglia ma per l'intera collettività. Ciò premesso, abbiamo voluto coinvolgere gli enti locali in particolar modo perché nelle loro politiche territoriali, nei servizi, nei trasporti, nelle mense, tutti quei servizi che vengono erogati alla famiglia siano più attenti appunto alle famiglie con maggior numero di figli. E in questo senso abbiamo così indetto un bando al quale hanno partecipato diversi enti locali, che tutti hanno poi avuto il nostro sostegno. Abbiamo messo a bando 3 milioni di euro perché per stimolare con queste risorse i comuni, le comunità montane, chi gestisce i servizi a livello locale, ad abbattere e a contenere i costi a carico delle famiglie, soprattutto quelle con maggior numero di figli, e tra queste in particolar modo le famiglie numerose. E a questo bando hanno risposto una novantina di comuni, tra comuni e associazioni di comuni, di soggetti che interessano complessivamente 132 comuni, e devo dire che in questi comuni poi ai quali abbiamo destinato delle risorse con l'obiettivo specifico appunto di tradurre con politiche concrete, quindi non di buoni intenti, servizi che facilitino l'accesso ai servizi e agevolazioni per facilitare l'accesso ai servizi da parte di tutte le famiglie con maggior numero di figli. Ecco, dottoressa Fiore, voi avete, immagino, vagliato tutti questi progetti. Di che cosa si riguardava principalmente?
Beh, gli ambiti prevalenti sono stati quelli relativi alle spese dell'educazione dei figli, e quindi il trasporto scolastico, la mensa scolastica, le rette dell'asilo nido e delle scuole materne, il costo dei centri estivi, lo smaltimento dei rifiuti, cioè perché tra gli ambiti di riferimento c'erano anche gli ambiti che riguardavano proprio l'abbattimento delle tariffe rispetto alle utenze, quindi luce, gas, smaltimento dei rifiuti, come ho detto prima, degli sconti per le attività culturali, quindi l'accesso a musei, al cinema, al teatro, l'iscrizione ad associazioni culturali e sportive, e quindi contributi scolastici. Sono stati anche previsti degli interventi una tantum, quindi dei buoni, no, per le famiglie numerose, e sono state anche avviate e potenziate le consulte familiari proprio per sviluppare, per promuovere le reti appunto familiari nel territorio. Questo è importante perché sono poi alla fine le spese di tutti i giorni, si sa, un bambino già costa, se sono 4 i costi vanno veramente ad aumentare. A questo punto sentiamo cosa ha detto al microfono di Valentina Voi Andrea Piva, che è presidente regionale del Forum delle associazioni familiari proprio in merito alle famiglie numerose. Dottor Piva, che ruolo ha la famiglia in Veneto? In Veneto oggi la famiglia ha un ruolo di primo piano, rappresenta senza dubbio una risorsa con un tessuto sociale di aziende che spesso coincidono con la famiglia. Quindi diciamo che rispetto ad altre regioni ancora di più è una realtà importante, oltre che sul piano culturale anche sul piano economico. Ed in particolare cosa ci può dire sulle famiglie numerose? Le famiglie numerose purtroppo passano un momento molto difficile. Il nostro Paese ha un primato della più alta imposizione fiscale in Europa, ma nello stesso tempo il minor tasso di natalità. Pensate che dagli anni 60 ad oggi le famiglie sono passate numerose sono passate dal 14% a circa l'1%, con una realtà da 2 milioni a circa 150.000 nuclei familiari numerosi. Questo dimostra appunto quanto poco si è tutelata la famiglia numerosa, nonostante sia una risorsa per il nostro Paese. Come vengono aiutate le famiglie numerose e non? Famiglie numerose e non vengono aiutate con vari provvedimenti. Oggi diciamo, il sistema fiscale non è più quello di una volta, ci sono realtà regionali come la nostra regione dove ci sono molta attenzione alle famiglie numerose, alle famiglie in particolare anche che si sono appena sposate, quindi aiuto alla prima casa. Ho visto poi recentemente la regione con il progetto Marchio Famiglia sta cercando proprio di sostenere e di promuovere quelle che sono le realtà di politiche vicino alla famiglia. Un esempio concreto? Un esempio concreto, proprio in questi giorni è stato assegnato oltre 43 premi a 43 comuni che si sono interessati per realizzare delle politiche proprio per le famiglie numerose. Quali sono le politiche che nel concreto aiutano le famiglie? Le famiglie sono quelle di prevedere ad esempio che dietro un contatore della luce non c'è soltanto una famiglia, ma ci sono delle famiglie rappresentate da più persone, per cui come per la luce, così per l'acqua, così per l'asporto rifiuti, bisogna sempre considerare chi c'è dietro quel contatore, quel servizio dell'utente, perché spesso non è giusto penalizzare le famiglie che hanno a carico più persone. Che cosa manca nelle politiche di sostegno alla famiglia? Manca anche una realtà di sensibilità culturale, spesso purtroppo oggi diciamo, la famiglia viene considerata come un peso. Il lavoro stesso diciamo che per la donna è una situazione di difficile compromesso fra l'attività lavorativa e quella della mamma. A chi spetta il compito di definire ulteriori linee guida? Alla Regione, ai Comuni? Alla Regione e ai Comuni, ma credo anche sul piano nazionale bisogna, ed è veramente siamo in ritardo, che ci siano scelte coraggiose. Un appello? Un appello, ecco, perché nella prossima finanziaria sarebbe bello vedere veramente inserite alcune scelte concrete per la famiglia. Vengono spesso utilizzate in campagna elettorale, però poi di fatto non vengono mai realizzate. E quali sono le linee guida da seguire? Linee guida sono quelle di dire ad esempio quello che è stata la nostra battaglia importante, quella del fisco a misura di famiglia, cioè la possibilità di prevedere la detassazione anche su un piano orizzontale, cioè quanti più sono i componenti di un nucleo familiare, tanta più deve essere l'attenzione del fisco per queste realtà. Non è giusto che una famiglia venga tassata su quello che spende per far crescere i figli.
Come forum delle associazioni familiari, quali altre istanze portate avanti? Stiamo portando avanti contatti con i governi sia locali che nazionali, con vari ministri. Ad esempio importante è il contatto che abbiamo avuto con il ministro dell'istruzione, perché riteniamo che anche lì ci sia una battaglia importante sulla libertà educativa, la possibilità per le famiglie di scegliere un'educazione adeguata e adatta ai loro figli. Direi che Piva ha dato tantissimi spunti, Assessore, ha parlato anche di impegno a livello nazionale, non solo locale, per le famiglie, perché spesso è uno slogan la famiglia in periodo elettorale, però poi bisogna veramente lavorare. Certamente, la famiglia viene spesso usata come motivo per attirare anche il consenso elettorale, ma poi i fatti non sempre sono conseguenti alle buone intenzioni. Da noi nel nostro Paese anche le politiche tariffarie penalizzano la famiglia, pensiamo solo al consumo elettrico, una qualcosa che riguarda tutte le famiglie. È chiaro che fintanto che noi paghiamo per scaglioni, più consumi e più quindi paghi, il maggior consumo può essere dovuto sia allo spreco, che è giusto che sia penalizzato, ma può essere dovuto anche al fatto di essere il maggior numero di componenti in famiglia, e quindi uno studio dice che chi consuma 4 volte, un consumo superiore a 4 volte a un altro, fa moltiplicare per 15 volte la bolletta, e che significa che una famiglia numerosa rispetto al single, magari con 4 figli, si porta una bolletta che è di gran lunga superiore a chi magari vive da solo in maniera più che proporzionale, perché paga una tariffa elettrica più elevata rispetto a chi è da solo. Ecco, quando invece il fatto di essere un maggior numero di componenti, essere più figli, è chiaro che è un valore, una ricchezza per tutto questo paese, un paese che ha un tasso di natalità bassissimo, che ha un indice di vecchiaia che aumenta, con aspettativa di non autosufficienza delle persone che è sempre più elevata, dove c'è bisogno di un riequilibrio del sistema tra la parte attiva della popolazione e quella tra virgolette passiva che riceve assistenza, previdenza, sanità. Il 50% della spesa sanitaria è ascrivibile alla popolazione che ha più di 65 anni di età. Questa popolazione oggigiorno rappresenta nel Veneto il 19% per esempio della popolazione, e fra 10 anni sarà verso ormai il 30%, quindi c'è un invecchiamento progressivo della popolazione. Di fronte a questo, aumentare l'indice di natalità significa creare una ricchezza, un valore economico per lo Stato, e paradossalmente invece di essere beneficiati chi si impegna a mettere al mondo più figli, viene addirittura penalizzato. Mi sembra una politica sbagliata che va rivista a 360 gradi, sia a partire da politiche nazionali, quindi politiche sul reddito, che a politiche del lavoro, quindi di riconciliazione dei tempi della famiglia con i tempi del lavoro, e alla politica tariffaria. Insomma, è una impostazione nuova che dobbiamo dare alle nostre politiche sia nazionali che locali per favorire e non scoraggiare quindi la natalità, che diventa sempre di più un valore non solo etico, sociale, ma soprattutto economico per il nostro Paese. Approvo da mamma e da giornalista quanto ha detto, e a proposito il Piva parlava di marchio famiglia, ne parleremo tra l'altro alla prossima puntata, quindi ho già anticipato qualcosina. Invece adesso vogliamo entrare nel locale e sentiamo l'intervista realizzata sempre da Valentina Voi a Francesco Gallo, dirigente del servizio famiglia della Regione Veneto. Non è che siano proprio tantissime le famiglie numerose, ce ne sono molte. A livello veneto quello che noi pensiamo è il cercare di muovere politiche per la famiglia, dove dentro ci sono anche le famiglie numerose. Questa delibera ultima che abbiamo fatto è una delibera che chiede ai comuni praticamente di poter lavorare con delle tariffe adeguate per le famiglie, dove ci sono dei figli, dove ci sono senza riferirci solo ed esclusivamente alle famiglie numerose, perché anche la famiglia con 3 figli a volte ha delle difficoltà. In genere si pensa alle famiglie numerose dai 4 figli in su, in realtà le famiglie sono famiglie sia che abbiano 4, 5, 6 figli, e sono quelle più penalizzate di fatto, ma ci sono anche famiglie con 2 e 3 figli che sono penalizzate lo stesso per altri motivi. Quando noi parliamo di politiche familiari parliamo di politiche trasversali che vanno dalla casa al lavoro, all'accudimento, all'istruzione, cioè nel senso che
per poter fare delle politiche familiari vere è necessario proprio muoversi in termini di possibilità di ragionare a 360 gradi rispetto alla famiglia, determinando il fatto che la famiglia stessa possa essere soggetto sociale. Quello che anche a livello veneto vorremmo è che ci possa essere un welfare di comunità, dove non solo i comuni, non solo le istituzioni, comuni, USL e Regione stessa praticamente, ma anche tutti i soggetti privati, pubblici e privati, si mettono insieme per lavorare proprio in favore della famiglia. Nel momento in cui due genitori con più figli hanno bisogno di passare tutto il loro tempo a livello lavorativo, difficilmente poi potranno essere anche quelli che educano in misura sostanziale. Cioè, questa parte deve essere riconosciuta come valore per la famiglia. Io credo che dobbiamo riconoscere la famiglia come relazione di piena reciprocità tra i generi e le generazioni. Cosa vuol dire questo? Fare in modo che ci sia questa possibilità di continua relazione tra i generi e le generazioni, proprio perché in questa maniera l'identità della persona ha possibilità praticamente di evolvere in forma adeguata. Queste le linee guida regionali e abbiamo parlato anche di progetti specifici, ma effettivamente le famiglie numerose del territorio veneto aderiscono a questi progetti, Assessore? Ma questi progetti sono rivolti agli enti locali, sono rivolti principalmente ai comuni, che sono i nostri primi interlocutori, poi a loro volta sono loro che devono interloquire con le famiglie del territorio. E noi abbiamo fatto questo bando, che abbiamo, come dicevo, hanno aderito 135 comuni, quindi una buona percentuale di comuni veneti, altri non hanno aderito e comunque saranno poi loro ad essere interpreti, diciamo, di questi progetti e cercare di attuare delle politiche a portata di famiglia che siano veramente, che tengano veramente in considerazione la famiglia e soprattutto la presenza di figli come valore sociale per la collettività. Ecco, lei quando ha incontrato e quando incontra le famiglie numerose, che cosa chiedono soprattutto? Aiuti per quanto riguarda il versante economico o anche soprattutto interesse da parte delle istituzioni? Ma le chiedono soprattutto un po' di un atto di giustizia. Effettivamente è difficile per chi ha figli, sa quanto è difficile oggigiorno, impegnativo anche sotto il profilo economico, e figurarsi chi figli ne ha 4, 5, 6, 7, diventa ancora più impegnativo. Sono famiglie veramente generose e dobbiamo partire dal presupposto che la società a loro deve molto perché sono quelle famiglie che poi aiutano più di altre ad mantenere anche questo equilibrio che dicevo di un sistema che altrimenti viene messo a dura prova. Noi abbiamo un sistema del welfare che è veramente in gravi crisi, in gravi difficoltà, soprattutto per uno squilibrio strutturale dal punto di vista statistico della popolazione. È chiaro che queste persone sono persone che ci aiutano più di altre e non è giusto che siano penalizzate più di altre. Ecco, e quindi occorre veramente ricostruire una nuova politica del welfare dove venga veramente riconosciuto, dove il valore del figlio che diventi veramente un valore sociale, collettivo, un valore riconosciuto dall'intera società, e quindi è giusto e doveroso che l'intera società, visto che la società intera trarne beneficio, che concorra a sostenere e a garantire una crescita dignitosa e la possibilità di vita dignitosa a queste famiglie. Assolutamente sì, perché comunque sono famiglie coraggiose, dobbiamo dirlo. A questo proposito, tra l'altro, di famiglia parleremo anche la prossima settimana con il marchio Famiglia, l'abbiamo già sentito nominare, e con i nidi in famiglia, un aiuto ai genitori che abbiamo sentito lavorano entrambi quasi in tutte le famiglie. Io ringrazio sia l'assessore che la dottoressa Fiore per aver partecipato, quindi ci rivediamo la prossima settimana, sempre in Veneto La Famiglia di Casa, parleremo appunto di marchio Famiglia e di nido in famiglia. Buona serata, arrivederci. Buona serata.